Ma che cazzo vuoi? Eh dai, dobbiamo pure un video Ah, non so abbastardo Dai ragazzi Senti i pazzi Ma dai un forno Dai oggi iniziamo, dai Vi do una patatina, vi do una patatina E' vero che sono patogenica Però non mi va Se me la dai ti dico grazie Però secondo me la voglio Ecco di che, tieni Grazie Eh sì, però dai, volete gio- Dai, facciamo questo video No, hai rotto le cose Almeno per lui Bravo C'è ancora i cosi alle scappe Ah, veramente? Che cosi? Ma guarda di cosi Bellissimi Vogliamo andare? Oggi ragazzi ci avventuremo In questa avventura E' il nuovo super gesto La avventura del cacchio Ecco La avventura del cacchio Che si intitola? Ma fa un guante Quindi comunque Questa avventura si chiama Comunque I tre pazzi Ecco I tre pazzi Io Algelo con Valcom Domenico Che è un mio amico E Giulia E a me non sono rotti Mi sta divertendo Domenico Ti sta divertendo La bellezza Non c'è niente Sono Cazzo Guardate Che schifo Guardate che schifo Come sono ridotte Come sono ridotte le piscine Non è quello Scappa Scappiamo noi Ecco Ti stai seguendo Dai Dobbiamo fare un video Ragazzi Stai Guardate questo scemo Perché tu sei intelligente Bello sta volta Non ti capisci Scappa Dai giro dei soldi Dai se lo fai E dammele E dammele Damme la patatina cazzo Non lo fai Non lo basta mai Non lo fai Mi accido con lo cazzo Dai Aiuto Dai Dai Ce la compri Dai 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 Va bene Te la do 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 Schifo Mi sto sentendo andiamo a guardare cosa stai facendo con le puttee continuano questa avvenzione di serfazzi guarda, io guarda, metti i piedi qua sopra ma come fanno? perché ne devi prendere il passaggio? perché ragazzi ho messo lo zoom guarda, ciò ma fa un pulizzo asciutati ragazzi ragazzi beh ragazzi si capisce che siamo tre pazzi per come parliamo siamo tre pazzi uno fiore super mare femmino questa è la nostra città una città di cacca ecco un amico Filippo di Gianni ecco un altro dei pazzi e l'altro ancora finisci e cu stavun toata ciao grazie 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 a tutti.